Cari amici di Eventi del Territorio, quest'oggi siamo alla 17ª fiera di primavera a Unigo di Piederobba. Con noi abbiamo il piacere di avere Marco Turato, sindaco di Piederobba. Ben ritrovato Marco. Grazie. È un piacere ritrovarti qui con questa bellissima festa, il sole che ci sta baciando, tantissima gente che sta arrivando. Diciamo che sarà un'edizione record, tanti sono gli espositori, quanto è bellissima la giornata, per cui siamo contenti, orgogliosi e fieri di accogliervi tutti in questa bellissima situazione che è a Unigo, la festa di primavera, 17ª edizione. E in una giornata meravigliosa oggi siamo stati baciati dal sole e non poteva essere un'occasione migliore qui a Piederobba. 17 edizioni, tantissime persone che espongono, bello, un clima di gioia e un'amministrazione che lavora sul territorio, perché fare questi eventi non è semplice, ci si riesce quando le amministrazioni ci credono e quando la rete del volontariato lavora assieme alla pubblica. Oggi è una bella giornata per la provincia di Treviso. Sì, una bellissima giornata, la Regione del Veneto sostiene sempre queste varie iniziative, io anche personalmente partecipo sempre, abbiamo un'ottima collaborazione con l'amministrazione comunale di Piederobba, ci sono tante realtà, tante manifestazioni durante tutto il corso dell'anno, ma anche tante, come è stato detto anche oggi, collaborazioni per risolvere alcuni problemi del territorio, in particolare per quanto mi compete anche quelli viabilistici. Tantissimi gli espositori, tantissimi volontari, quindi un grossissimo ringraziamento, lo hai detto anche all'inaugurazione, ma abbiamo piacere che lo ripeti anche davanti alle telecamere. Sì, l'unione fa la forza, tutti assieme riusciamo ad avere questi risultati, uno da solo non va da nessuna parte, per cui un ringraziamento infinito a tutti i volontari, ai tecnici comunali, gli impiegati che si sono adoperati per regalare questa bellissima giornata al nostro paese. Marco, noi ti ringraziamo, ti lasciamo i tuoi impegni istituzionali che sappiamo ancora lunghi visti i numerosi ospiti che c'erano e ti auguriamo una splendida giornata. Grazie infinite, vi aspettiamo a Unigo, grazie ancora. Grazie.